Vieni Ale, lo segnalo, è pieno. A palla raga, poi c'è uno per far galla. Sta arrivando eh, lo vedete? Lo vedete? Ma io sbagliati, sbagliati. Ale, cosa dici? È partita troppo tardi, dopo due minuti. Dai facciamo pubblicità al tuo locale. Allora ragazzi, venite a mangiare. A mangiare la casta del panino, mi facciamo un bel panino con l'ottu. Col tonno. Giove arrivi. Guarda che bei ragazzi. E guarda che bel tonno. È una bella l'ottu. Stai giù e stai basso. Ok. Recupera. Guardalo. Ehi bimbi. Voi crescete pane e pesce. Capitano, ma non sbagli mai. Ma com'è sta cosa? E dai, secondo tulide. Fai tiki tiki. Dai no, quando i miei amici mi fanno... Bravo, tiki tiki. Oxian, due, trenta libre. Una bomba. Bravo capitano. Questa è la gara che è arrivata sotto a mangiare. si è sbagliato il vino di solito è il quarto pesce che si dà al vino in omaggio ma siamo buoni siccome l'hai preso grosso al secondo vede нужно grande alla nostra bravissimi grandi grande capitano capitano si è partito dalle mani dai al terzo strike ed ora è il tuo momento ragazza vestitela vatti 5 poi e lì vatti 5 a babbo vatti 5 vatti 5 vatti 5 brava lei brava lei si segue Elì fai una buttaccia attenzione è entrato in aiuto il piccolo Elì ha vai Elì aiutala vai Elì la sta tirando stai ritirando sono fatti tuoi ragazza oh è più brava di te sei fortissima ragazza ma quanto sei stata brava tutta da sola stai bassa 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 wow dai bassa mille forbici bassa mille forbici brava brava grande Elì vatti 5 bassa mille forbici Elì grazie bassa bill è sottotitza attaccato tindo mi vatti Grazie a tutti.